Rosita, una mia follower t'ha fatto un regalo Aia, Rosita, Rosita, Rosita Aspetta Rosita, ma guarda le cose che t'hanno regalato I bigliettini ve li metto sull'Estonia Perché sono troppo carini Questo è il primo tuo regalo Invece mozzica a me, mozzica a questo Tutto tuo, è tutto tuo Rosita, ma già ci giochi con questo giochino Abbiamo quest'altro, abbiamo quest'altro Realizzato a mano solo per te Apri, apri, apri tutto, apri Il collare è un po' troppo grande, Rosita Questo è quando si è più grande Ma me lo vuoi ridare? Me lo ridai, Rosita Me lo ridai a me, Rosita Me lo ridai E visto che Rosita è allergica a tutto Questo lo vediamo a Wendona E dove vai? Almeno grazie